Grazie a tutti Poi ti capo io per scendere A parlare? A parlare? Ah Natale? Sì, oddio Ma mi sa che serve Ah, scusate Ok, detto io, c'è la prima ragazza Sì, io prendo una prima ragazza Quindi andrei a cogliere con il mio grande applauso Sì, mi si tratta? Con lo più uno, Federica Il signore con la camicia bianca Fai scendere ragazza Federica? Sì, sì, è proprio l'invita Su che macchina è arrivata? Non c'è volta, non è vista Eh, io la macchina non la vedo Ok Adesso Però vedo prima di già E adesso arriva invece una ragazza Eccola, sta scendendo con il codice 2 Eccola qua, diamogli tempo Aspetta, aspetta, aspetta E gala Borosinzeva Facciamo un applauso l'ora dalla piazza Non sento l'applauso, eh Non sento l'applauso, eh Questa gara facciamo annunciare a questa mia amica Vai, vai Quando arriva dimmelo È arrivata, è arrivata Già la vedo Numero 3 La dice lei, vai Numero 3, Gabriella Romero Un applauso, ecco qua Ecco qua, Gabriella Un grande applauso Mi preoccupa la gente davanti Quindi vi fido In tutto l'organizzazione Sì, sì, c'è, c'è Non ti preoccupare Gabriella, numero 3 Che macchina è questa? La scelta le mani Guarda, adesso La numero 4 Questa la vittorio Sì, c'è Vai, vai Tanto sta scendendo Eccola qua, pronta La numero 4 Eccola qua Numero di Gabbacinelli